Mimmi, corri e vai, con i tuoi amici ti divertirai. Snaffi, Granti, Boris e anche Poppy è qui con te. Tutti insieme siete lì per giocar così. Mimmi, sei una coniglietta. Mimmi, dolce un po' furbetta. La nostra amichetta Mimmi, sei tu! Era una giornata piovosa. Oggi cosa potrò fare? Disse Mimmi. Non posso andare fuori a giocare con i miei amici. Bene, puoi aiutarmi a lavare i piatti, disse mamma Bunny. Allora Mimmi asciugò i piatti. Poi diede una pulita al pavimento. Grazie per il tuo aiuto, disse mamma Bunny. Mimmi guardò di nuovo fuori dalla finestra. Doveva stare ancora in casa. Cos'altro posso fare per te, mamma? Domandò Mimmi. Mi hai aiutato abbastanza, disse mamma Bunny. Perché non prendi i tuoi colori e fai un bel disegno? Sì, disse Mimmi. Mi piace fare i disegni. Così Mimmi fece un bel disegno del suo giardino con il cielo azzurro e un bel sole splendente. Ma quando Mimmi osservò il suo giardino fuori dalla finestra, il cielo non era azzurro e il sole non splendeva. Stava piovendo più forte che mai. Cosa potrei fare adesso? Sospirò. Cosa potrei fare, mamma? Domandò Mimmi. Ho asciugato i piatti, ho pulito il pavimento e ho fatto un disegno. Perché non leggi un libro? Disse mamma Bunny. Oh, che bella idea! Disse Mimmi. Mimmi lesse una bella storia che parlava di una giornata soleggiata in spiaggia. Guardò fuori dalla finestra e vide che pioveva ancora molto. Sua mamma disse: Mimmi, se ascolterai della buona musica, vedrai che ti sentirai meglio. Così Mimmi ascoltò un po' di musica della solare Spagna. Ma fuori dalla sua piccola casa sembrava di essere al Polo Nord. Mentre continuava ad ascoltare, la pioggia si trasformò in neve. Mamma Bunny la chiamò. Mimmi, Mimmi, guarda fuori, è bellissimo! Che strano, pensò Mimmi. È tutto il giorno che piove e la mamma dice che ora è bellissimo. Mimmi guardò dalla finestra. Che cosa vide? Tutto era coperto da una soffice bianca neve. Il cielo era di nuovo azzurro. Che meraviglia! Mimmi prese un caldo cappotto e una sciarpa. Li indossò e corse fuori, dove finalmente poté giocare con i suoi amici.